Ragazzi, guardate chi mi è venuta a trovare! La mia amica Giada! Ciao! Aspetta, solo amica? Sì, va bene, forse siamo migliori amici, ma non lo so! Vabbè, comunque, al di là di questo, vuoi dire tu quello che faremo oggi? Sì, io lo so! Mangeremo per 24 ore solo cioccolata. Sì, era proprio quello che ti avevo detto. Però prima, che ne pensi? Devo provare un nuovo oggetto che mi è arrivato. Ti andrebbe di provarlo con me prima di fare questa challenge? Va bene, però una cosa veloce perché io poi me ne devo andare e non ho tempo, quindi veloce. Sì, ok, vado subito, arrivo. Aspettami qua che sto arrivando, un attimo. Eccomi qua. Guarda che mi sono arrivate. Delle manette. Che cosa me ne faccio delle manette? Delle manette col quale potremmo fare degli scherzi ai nostri amici, a, non lo so, mia madre. Però le volevo provare con te se ti andrebbe, che ne pensi? Va bene, l'ho capito, ho detto veloce, quindi dai, proviamo queste manette, vediamo che cosa c'è qua. Adesso dammi la mano, sì, vediamo se... Ok, vai, perfetto. Dovrebbero funzionare, prova a mettertela anche tu nella tua mano. Io? Sì, vedi se funziona. Ok, perfetto, dovrebbero funzionare. Sì, la chiave dobbiamo levarle, ok, funzionano, ho capito, ma leviamo. C'è un'ultima cosa che ti devo dire. Diciamo che la chiave l'ho persa. Ma stai scherzando? Ma tu sei serio? Tu non sei normale. Ma stai scherzando? Io non sto un altro... No, dobbiamo levarle veloce. Giada? No. Resteremo per 24 ore ammanettati. È una nuova challenge. Sono manette senza chiave. Tu sei pazzo. Sì, l'unico modo per togliere queste cose è praticamente romperli, comprendi? Mi Mi fa pure a me male, sono di ferro queste cose. Allora, dobbiamo resistere 24 ore. Io muoio, io non ce la faccio 24 ore con te. No, meglio morire che stare 24 ore con te, ma non esiste. No, io non ce la faccio più 24 ore, no. Devo andare a fare shopping con mia mamma. Aspetta. Ho sentito che vuoi andare a fare shopping. Sì, voglio andare a fare shopping, non ce la faccio più, mi mancano troppi vestiti. Ma perché non me lo dicevi prima? Ho una soluzione per te. Che fare shopping? Ci compriamo direttamente il negozio. Cosa? Il negozio? Sei serio? No, vabbè, dai. Come si fa? Te lo dico subito, aspettami un attimo qui. No, dovremmo andare insieme a prendere il telefono. Tutto quello che vuoi è possibile grazie all'app Landlord Go. Trovi comunque il link in descrizione. Scusa, ho capito bene. App? Di cosa si tratta? Vado a cliccare sull'app Landlord Go e guarda, si sta avviando. E grazie a quest'app possiamo acquistare tutto quello che vogliamo. Hai capito bene? Se vuoi un fiume, te lo compro. Se vuoi un mare, te lo compro. Se vuoi un bar, te lo compro. No, dai, ma è impossibile. Io non ci credo. Prima lo voglio, appena me lo compri ci crederò. Ok, siamo appena arrivati al bar dello stadio, ok? Guarda qui. Per esempio, adesso ti spiego, possiamo comprare direttamente il bar, così poi i Perché caffè... dovremmo comprare il bar? Perché i caffè ce li facciamo da soli, così guarda qui, vado qui. Allora, come si chiama questo bar? Ora ci facciamo una foto perché vi faccio vedere che... Eccoci qua. Allora, direttamente vado qui e metto un prezzo per il quale lo voglio acquistare e metto su compra. E voilà, guarda qui, il bar. Abbiamo comprato il bar. Abbiamo comprato il bar. Veramente? Signori, sono diventato un imprenditore. Un imprenditore chiamato Crazy. Ai. Fanno male sti cosi, lo capisci? Allora, ok, guarda, poi vado su portafoglio perché dobbiamo sbrigare quelle carte là per la firma del bar. Insomma, siccome ho tante monete, acquisto il tutto. E che cosa vuoi di più? Siamo ammanettati con un caffè e davanti c'hai anche uno stadio. Me amaro. È il nuovo caffè del mio nuovo bar che ho appena acquistato. Cioè, contenta, ti dico io. Ok, allora, visto che mi hai comprato il caffè del bar dello stadio, adesso perché non mi compri lo stadio? Stai parlando di comprare lo stadio? Guarda Giada, siamo davanti allo stadio e qui possiamo acquistare lo stadio. Infatti vado qui, vado su vista e vado a comprarlo al prezzo di... Ma perché se sono scemo che spendo 1 milione di euro? Guarda, lo compro al prezzo di... Sì, diamogli 62.000 euro. Compra, guarda qui Giada, tra pochissimo avremo il nostro bello stadio.
Eccolo qui, stadio comunale che ben vale 62 milioni. Diventeremo ricchi, ma io lo sapevo di essere un buon imprenditore. Fai Ho male. capito che siamo manettati. Vado su portafoglio e vediamo qui un attimo. Eccolo qui. Oh mio Dio, ci vogliono 30 ore per spiegare il caro. Ma siccome io sono un imprenditore ricco, vado qui e lo pago con le monete. Dai, io voglio fare shopping. Ma che shopping, guarda qui, guarda qui. Allora, ti dico, sai dietro di noi cosa stanno facendo? No. Un centro di cultura politica. Ma che me ne frega del O insomma, centro di un cultura. museo, guarda qui. Se io adesso metto la modalità AR, è meglio fare un investimento di questo tipo anziché comprare un negozio. No, io voglio non negozio. voglio lavorare in un negozio, capito? Voglio un museo. No, io Vado voglio qui, negozio. guarda, lo seleziono e clicco view, quindi visita, insomma. E vado a selezionare il prezzo, insomma, io vorrei acquistarlo, per esempio. Che ne pensi di 16 milioni di euro per un museo? Per un museo? Sì, No, sì, io sì. voglio il negozio. Guarda, questo qui mi dà 2 milioni al giorno. Fidati, in 8 giorni già ce lo riavevo. Compra e compra, perfetto. E andiamola a comprare. Io diventerò ricco così, capite? Tu no, Sì, ma perché io tu vuoi voglio il il negozio. Niente negozio. Mi fanno male le manette, Non ok? mi interessa. Oh, l'ho Tu perché me ne hai comprato. pensato? Centro polivalente di culture, 17 milioni. Ragazzi, Crazy Mad diventerà ricco. Aia. Ok, basta. Allora, dato che non mi vuoi portare nel negozio, comprami questo bar dietro. Questo bar no, ha il logo viola, cioè non ha senso. Conviene comprare per esempio il bar pasticceria Serena che ha il logo arancioni, così ci crea più profitto, perché quelli di prima erano arancioni. Quindi vado su bar Ma io pasticceria, voglio il negozio. compra, voilà, comprato Giada. Diventeremo presto ricchi, non ti Voglio preoccupare. il negozio. Fidati di me. Devo andare a fare shopping. Sì, andiamo. Basta, Ma dove voglio stai andare andando? via. No. Toglimi ste mani. Ma no, allora ascolta, la challenge continua, dobbiamo stare ancora 19 ore a manettati. No. Sì, Non abbiamo ci iniziato sto. questa mattina, No. adesso è... Ascoltami. No. Dobbiamo stare ancora 19 ore, No. su, non ti lamentare, andiamo. Ti ho detto Va bene. Ok, allora, dato che continui a comprare cose che non mi interessano, comprami un Colosseo, ad esempio. Un Colosseo? Sì. Sì, perché tu ti domanderai, certo, non siamo a Roma, non puoi comprare il Colosseo. No. Invece no, guarda, oggi ho localizzato Piazza del Colosseo, eccola qui, e mando il mio agente di trasferimento. È uno che si muove per me, perché ormai sono un businessman. Ma finisci. Quindi vado, il viaggio durerà 4 ore e 49 minuti, confermo. Vabbè, Johnny, fai buon viaggio, eccolo qui. Speriamo bene, speriamo che ci compri il nostro Colosseo. Speriamo di sì, perché sennò non ritorni vivo a casa. Ah, ecco. Ok, beh, possiamo andare. Anzi, sai che ti dico? Dato che l'agente di trasferimento ci sta 4 ore, ma sì, pago le monete e lo faccio arrivare subito. Voilà! Giada, il mio agente Johnny è arrivato già al Colosseo e tutto. Ma che cosa stai dicendo? Sì, guarda, infatti voglio acquistare la Basilica dei SX4 e ci sono un sacco di azionisti. Vabbè, io vado e faccio un'offerta, va. Ma speriamo di comprarla. Basta. Ok, aspetta, mi stai tirando! Basta! Ho capito! Basta, le vostre cose non ce la faccio più. Ma la challenge dura ancora più di 12 anni. Fermati! Basta, va bene, la perdo io la challenge, basta che mi levi queste cose. Hai detto che vuoi perdere la challenge, quindi la vinco io? Sì, voglio perdere la challenge, basta che mi levi queste... Mamma mia. Per favore, vuoi prendere qualcosa e le leviamo? Un martello, qualcosa, un'ascia, non lo so. E la tua risposta definitiva? Darai la challenge, Giada! Oddio, va bene, perdo la challenge, basta che le levi, non ce la faccio più. Va bene, ok, adesso ti libero. Guarda qui, ti darò la chiave. Ma sei serio? Cioè, sei serio? Stai scherzando? Beh, sì, l'ho sempre avuta nella mia tasca. Dammi queste chiavi. Ok, hai detto che perderai la challenge, ok? La perdi tu Ti la ho detto challenge. leva. E io, Giada, ti libero, voilà. Oh, Dio santo, mamma mia, meno male, non ce la facevo più. Signori, Crazy è il vincitore di la challenge.
Oddio, ma che cosa stai facendo ancora Come qua? che sto facendo? Sto cercando di acquistare il Duomo e il Colosseo. Ma che domande fai? Sto rientrando su Landlord Go dopo circa 27 minuti. E so anche che ogni 30 minuti mi danno delle monete. Sì, perché ogni 30 minuti, ecco, guarda, mentre eri via hai guadagnato 247.000 euro. Ti rendi conto? In così poco tempo. In così poco tempo, te l'ho detto. Diventeremo presto ricchissimi e io li raccolgo, sì. Io te l'ho detto. Adesso però mi devi comprare anche una valigetta e una bella giacca, perché non ce l'ho per diventare un vero, come dire, un vero agente di queste cose qui che acquistano. Sai che invece questo gioco mi ha proprio convinto? Lo scarico. Te l'ho detta, stai ferma. Lo so che poi non sai come scaricarlo. Clicca sul link in descrizione, che comunque lo puoi trovare. Mi raccomando, ragazzoli, anche tutti voi lo potete trovare. Landlord Go, il primo link in descrizione. La challenge può anche finire qui per oggi. Il Crazy Mad nazionale e questa qui vi salutano. Ehi, qual è questa qui? Vabbè, ci vediamo a un prossimo video. Ciao!